Nel cuore di una terra baciata dal sole, un uomo camminava fiero, con la luce della fede negli occhi. Ogni passo raccontava amore, ogni parola donava speranza. Il suo nome era Nestore e il suo cuore apparteneva al cielo. Ogni mattina si alzava con il canto nel cuore, ascoltando la voce del vento che accarezzava le case di pietra. Parlava alla gente con dolcezza, asciugava lacrime, donava pace a chi aveva paura. Sapeva che ogni giorno era un dono prezioso, sapeva che la vita aveva senso solo se vissuta per gli altri. Ma le ombre avanzavano. Un ordine arrivò nella città. Chi credeva nel crocifisso doveva inginocchiarsi davanti a una statua dorata, baciare una fiamma spenta, dire parole vuote. Un atto piccolo, un gesto senza peso per chi non conosceva la verità. Per Nestore, invece, quel gesto avrebbe spento la luce della sua anima. Soldati vennero a cercarlo. Avevano armature lucenti, ma nel profondo portavano il peso della paura. Sapevano che lui non avrebbe ceduto. Lo trovarono nella sua casa, mentre parlava con alcuni bambini. Raccontava di un uomo che aveva amato tutti, di mani che avevano guarito, di un cuore trafitto senza odio. Uno dei soldati abbassò lo sguardo, un altro strinse i pugni. Nestore si alzò con calma, senza rabbia, senza paura. Seguì quei uomini senza una parola, senza un lamento. Per lui ogni passo era un inno d'amore. Arrivato davanti al giudice, ascoltò la richiesta. Un solo gesto, un piccolo sacrificio a un Dio che non ascoltava nessuno. In cambio, avrebbe avuto la vita. Un attimo di silenzio riempì la sala, un respiro profondo, un sorriso gentile. Poi, con voce ferma, Nestore parlò. Il mio cuore ha scelto da tempo. Il mio re non porta una corona d'oro, non siede su un trono di pietra. Il mio re ama senza chiedere nulla in cambio. Parole semplici, ma forti come onde del mare. Il giudice abbassò lo sguardo, ma non poteva fermare il destino. Un uomo che rifiutava di inginocchiarsi non poteva restare libero. Nestore venne portato fuori. Il cielo era limpido, il vento sussurrava tra le foglie. Uomini e donne si fermarono ai lati della strada, guardandolo con gli occhi pieni di lacrime. Nessuno poteva cambiare quella sentenza. Nessuno poteva fermare il tempo. Arrivato sul luogo del supplizio, Nestore alzò lo sguardo al cielo. Non c'era paura nel suo cuore, solo gratitudine. Il sole si abbassava all'orizzonte, colorando tutto di rosso e d'oro. Con l'ultimo respiro, sussurrò parole che solo il vento poteva portare lontano. Perdona loro. Le mani che lo avevano colpito tremavano. Il cielo si fece più scuro, il vento si alzò. Qualcuno, in silenzio, si inginocchiò. Qualcuno capì che la vera forza non si trova nelle armi, ma nel cuore di chi ama fino alla fine.